Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era è cosa dura. Questa selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tant'è amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben chi vi trovai, dirò delle altre cose chi vo scorte. Io non so ben ridir come ventrai, tant'era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi chi fu al piede un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni calle. Allor fu la paura un poco queta che nel lago del cor m'era durata la notte chi passai con tanta pieta. E come quei che con lena affannata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guata. Così l'animo mio, che ancor fuggiva, si volse retro a rimirar lo passo che non lasciò giammai persona viva. Poi che hai posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia deserta, sicché il piè fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza, leggera e presta molto, che di pelma colato era coverta. E non si partia dinanzi al volto, anzi impediva tanto il mio cammino, ch'io fui per ritornar più volte volto. Tempera dal principio del mattino, e il sol montava in su con quelle stelle che erano con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sicché ben sperarmi era cagione di quella fiera alla gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contra me venisse, con la testa alta e con rabbiosa fame, sicché parea che l'aere ne tremesse. Ed una lupa, che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza, con la paura ch'uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E qual è quei che volentieri acquista? E giugne il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensieri piange e s'attrista? Tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi rovinava in basso loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran deserto, miserere di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra o d'uomo certo. Risposemi, non omo, omo già fui, e li parenti miei furon lombardi, mantoani per patria ambedui. Nacqui su Biulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliol d'Anchise che venne di Troia, poi che il superbo Lion fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il dilettoso monte, che è principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spandi di parlarsi il largo fiume, risposi io lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume.
Tu sei lo mio maestro, il mio autore. Tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che mi ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che la mi fa tremar le vene e i polsi. A te conviene tenere altro viaggio, rispose poi che lagrimar mi vide, se vuoi campar desto loco selvaggio. Che quella bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce e l'uccide. È a natura sì malvagia e ria, che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti son gli animali a cui s'ammoglia, e più saranno ancora infinché il veltro verrà, che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la Vergine Camilla, Eurielo e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nell'inferno la onda invidia prima di partirla. Ond'io, per lo tuo me, penso e discerno che tu mi segui, e io sarò tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida e vedrai gli antichi spiriti dolenti che alla seconda morte ciascun grida. E vedrai color che son contenti nel fuoco perché speran di venire quando che sia alle beate genti, alle quali poi, se tu vorrai salire, anima fia ciò di me più degna. Con lei ti lascerò nel mio partire, che è quell'imperador che lassù regna, per chi fu ribellante alla sua legge e non vuol che in sua città per me si venga. In tutte parti impera e qui vi regge, qui vi è la sua città e l'alto seggio. Oh, felice colui cui vi elegge. E io a lui, poeta, io ti riheggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male e peggio, che tu mi meni là dove ordicesti, sì che io veggia la porta di San Pietro e color che tu fai cotanto mesti. Allor si mosse, e io li tenni dietro.